Il 17 di 18 luglio vi aspettiamo per la settima edizione della Festa dell'Astronomia. Due giorni e una notte dedicati all'astronomia e dall'osservazione del cielo, nello splendido scenario di Perinaldo, paese natale di grandi astronomi, a pochi chilometri dal mare Ligure. Il cielo è dominato dalle tre luminose stelle del triangolo estivo, De Nello, Alta e Rvega, appartenenti alle costellazioni del Cigno dell'Aquila e della Ligua. A sud troviamo la rossa Antares, stella più luminosa della costellazione dello Scorpione, poco lontane le stelle del Sagittario, sovrastate da un fiuco e dal serpente. Verso ovest la Vergine si avvia al tramonto. Poco lontano il vuote con la luminosa Arturo. Alto nel cielo Ercole. A nord troviamo le inconfondibili sette stelle del Grande Carro, parte della Grande Costellazione dell'Orsa Maggiore. Non distanti l'Orsa Minore e la Grande W di Cassiopeia. Nelle sere di luglio, poco dopo il tramonto del Sole, troveremo tre pianeti visibili ed occhio nudo. La luminosissima Venere, Marte e Saturno. Luglio sarà anche l'ultimo mese dell'anno per osservare con profitto nel cielo serale Saturno. Giove migliora la sua visibilità, sorgendo a fine mese prima delle 23 e 30. Sarà il protagonista delle notti di agosto. Uran lo anticipa a breve distanza, ma avremo bisogno di un binoccolo per riuscire ad individuare questo remoto pianeta. Il 9 luglio nel cielo serale Venere si troverà ad appena un grado di distanza da Regolo, la più brillante stella della Costellazione del Leone. 10 luglio nel sud del Pacifico sarà visibile un'eclissi totale di sole. La fascia di visibilità passerà proprio sopra l'isola di Pasqua. Il 21 luglio troveremo una luna vicina alla stella Antares dello Scorpione. La sera del 30 luglio ad Ovest molto prossimi all'orizzonte, troveremo Saturno e Marte separati da poco più di un grado. Grazie per la visione, appuntamento al prossimo mese con il cielo di agosto e tutti i consigli per osservare al meglio le stelle cadenti. Estate 2010 è l'osservatorio, più di 20 appuntamenti per scoprire insieme le meraviglie del cielo stellato.